Io ne ho viste cose che voi umani non potreste immaginarvi Oh ma quante cazzo le stai mettere? Birra e rum C'è, ma non insieme Questa è la considerazione che hai in me Basta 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 Prima rum e poi birra eh That's American boy sitting on the chair because it's very well Che schifo Che schifo Rum e birra Che schifo Che la pena non c'era Dai Vai Ale Fallo Vieni aiutato ad alzarsi E' bello vedere un po' di fronte Adesso si fanno... Eh? Mamma e papà se mi guardate non è colpa mia Non ci riprova Assolutamente no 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 assolutamente no Dunque... Alla fine del primo tempo e... No... No... Non c'è il fatto di essere stato Il secondo tempo il fatto di essere stato Il secondo tempo il fatto di essere stato Il secondo tempo il fatto di essere stato Brunei, Brunei, Brunei Dai via E' bello stupendo Non c'è il stupendo E' bello stupendo E' bello stupendo E' bello stupendo Grazie a tutti.